è un ricordo è un bandalo no, un bandalo sono un bandalo Ma che c'è? No, non c'è il mio Ma che c'è il mio Ma che c'è il mio Paret bene Che c'è il mio Il mio Il mio i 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